Presidente D'Agostino, oggi si parla di infrastrutture, parliamo anche di porti. Fino a qualche anno fa erano infrastrutture un po' messe in secondo piano dall'opinione pubblica, invece abbiamo visto quanto siano attuali e quanto siano funzionali all'economia di tutti i giorni. Beh, ma è chiaro che la geopolitica ha influito tantissimo sulla percezione che la gente, tra virgolette, comune ha del porto, no? I porti sono chiaramente sono balzati alla ribalta grazie, insomma, un po' purtroppo al clima teso che si è creato a livello globale, geopolitico e anche però poi chiaramente commerciale, logistico, quindi insomma i porti sono il contatto che un paese ha con il mondo e quindi adesso un po' tutti purtroppo li conoscono perché siamo proprio nell'occhio del ciclone. Avranno un ruolo anche importante, in particolare Trieste, ma sappiamo anche Venezia, Verona con il centro logistico per la ricostruzione, quindi insomma una chiamata di responsabilità importante. Sì, noi tra l'altro quella chiamata l'abbiamo vissuta in diretta proprio nel momento in cui è iniziata la guerra, perché abbiamo iniziato a fare dei treni, seppur in maniera molto riservata, perché chiaramente diventavano bersagli importanti per i russi. Quindi noi abbiamo fatto vari treni tra Trieste e Odessa e anche viceversa, per portare appunto merci che erano bloccate a Odessa sul mare per poi trasferirle alla destinazione finale. È importante appunto questo ruolo e può essere una grande opportunità, è una grande opportunità, quindi diamo una mano da una parte, ma dall'altra c'è un business importante nella, speriamo, ricostruzione e soprattutto speriamo nella fine di questa guerra che crea troppi problemi un po' a tutti. Lei è presidente anche a livello europeo, quindi ha un osservatorio privilegiato per capire un po' lo stato di salute dei porti europei e di cosa avrebbero bisogno per magari crescere ancora, per diventare sempre più strategici in un contesto di globalizzazione. Ma io adesso parliamo anche di quelli italiani, nel senso un po' la soluzione è simile. Dobbiamo iniziare a fare quello che fanno gli altri, cioè dobbiamo uscire dall'Italia, uscire dall'Europa e investire fuori. Se non lo fai, in qualche modo aspetti che ci siano condizioni esogene che in qualche modo ti siano favorevoli, mentre se cominci ad uscire, noi parliamo sempre dei cinesi, ma non sono solo loro, ci sono singaporeni, russi, americani, medio orientali, emiratini che investono fuori dal loro territorio, perché se investi fuori il tuo territorio diventa centrale, se non lo fai, torno a dire, devi un po' essere succube di decisioni altrui. Io penso che questo sia il vero salto che devono fare sia i porti europei attraverso per esempio il grande progetto cosiddetto Global Gateway, sono 300 miliardi un po' alternativi alla Belt and Road Initiative, ma anche l'Italia deve fare qualcosa, soprattutto all'interno del Mediterraneo. In ultimo, lei è veronese doc, nato nel quartiere di San Zeno, oggi è qui in Camera di Commercio, ecco, come vede la sua Verona dal punto di vista infrastrutturale? Ma allora, in questo momento è piena di cantieri e insomma quando uno fa i cantieri di solito diventa impopolare. È chiaro che i cantieri però servono per il futuro, probabilmente insomma è un'opera, quella che si sta facendo, importante, bisogna chiaramente portare un po' di pazienza.